Emiliano Pira, quindi vi invito a salire sul palco perché vi aspetta una situazione microfonica pronta per regalarci altre belle emozioni. E stasera devo dire ci vuole molto spazio nella nostra anima per contenere tutte queste belle emozioni che stiamo vivendo stasera. Ancora il canto che si alterna, immagino, con i Seleta o che notte, non so che cosa ci proporranno, ma certamente qualcosa del loro repertorio, quindi sarà bello insomma ascoltare ancora una volta il tenore di Vitti, in questo caso con sul tenore Emiliano Pira. Buonasera, aspettavamo questa da qualche anno, questa serata per Chelleddu era un uomo che donava, regalava, e quando noi abbiamo ricevuto molto da Chelleddu, innanzitutto ci ha sempre incoraggiato come tenore, ci ha consigliato anche nella scelta dei testi, e io mi ricordo che lo intervistai, ecco, andai a casa sua, intervistai, fece un articolo per una rivista di musica salda, Sono Secondo, una rivista che adesso non c'è più, e in questa intervista insomma venne fuori veramente quello che era Chelleddu, la sua storia, i suoi personaggi, la genesi di questi personaggi, di queste caricature, nella quale io sin da bambino con questi personaggi inquadravo veramente delle persone, perché insomma Viti Sumandrone, Sibracone, come dicevo lo Sfaccendato, Zulu Takaoka, quindi insomma dietro l'angolo riuscivo, come dire, a inquadrare un po' delle persone, questi erano dei personaggi veramente realistici, posso dire, e i suoi testi proprio funzionavano, questa sua satira pungente. Io gli dissi anche noi ci servono dei testi in metrica culinaria, però cantare su Dillo. Ho detto dacci qualcosa di tuo, e noi vorremmo proporre qualcosa di tuo. Allora disse va bene, ok, mi do da fare. Dopo pochi giorni mi chiamò e mi diede 2 testi, insomma, sul giornale Emilio Rumillu, su Dillo, che lui scrisse evidentemente di getto, e noi li abbiamo poi successivamente registrati e inseriti nel 2013 in un CD che abbiamo pubblicato nel 2013, a fianco ad autori con la A maiuscola della poesia vittese, no? Come il Munelocu, Amico Cimino, insomma tutti i grandi della poesia vittese che ancora oggi vengono scoperti e riscoperti, e che hanno transitato attraverso i secoli grazie anche proprio alla trasmissione del canto a tenore. E un'altra volta mi ricordo in Rogliastra, in una festa, in uno spuntino c'era questa ragazza che prende la chitarra, si mette a suonare e attaccata Zio Pasquale Morinero nella Villa Grande. Ma conosci questa canzone? Sì, questo è un canto, non lo so, l'ho sentito, l'ho imparato, fammelo sentire. E cantava la canzone di Zio Pasquale, però il testo era già modificato, era proprio, aveva preso un'altra strada, però comunque il pezzo era quello, si riconosceva. E io gli dissi, guarda, ma lo sai che questa è la canzone di un artista, di un poeta vittese che si chiama Chelleddu Burrai. Gli diedi l'indirizzo del sito internet dove c'erano le sue canzoni, e riflettei sul fatto che comunque Chelleddu era entrato nel mondo dell'oralità. Cioè lui che era uno scrittore, un intellettuale, insomma, che scriveva al tavolino, le sue canzoni magicamente erano entrate nel mondo dell'oralità, come era successo per i nostri poeti, per il Munelocu che era analfabeta, e le sue canzoni sono trasmesse attraverso il canto. Quindi ho fatto, la mia riflessione fu che Chelleddu non morirà mai. Una rosa lì sul germino salì la saviola e sul girano Chi
giardino. Esa ninfa sardignana e chi s'annusa a scantare biduttana rimane Apollo Piange, non saluta, non sorride, piange, non saluta, non sorride, piange, te non saluta e non sorride. Valusi. Vestida de una túnica lisera, vestida de una túnica lisera, fatta de ossa de giammino e rosa, fatta de ossa de giammino e rosa, fatta de ossa de giammino e rosa, lestra come terno e fascisera, lestra come terno e fascisera, tersicore
Bene, adesso vi salutiamo proprio di su Dillo, possiamo dirlo con orgoglio, scritto da Chelleri Burrai, Millu Millu, un brano di una dolcezza incredibile. Ascoltate il testo, è veramente la passione e la delicatezza veramente che esprime questo canto. Canno su coro, balla su dillo, canno su coro, balla su dillo, villulu, villulu, cose s'amore, villulu, canno su coro, balla su dillo, villulu, villulu, cose s'amore, villulu, villulu, cose s'amore, milla bella, e milla bella, come saita, milla bella, come saita, tu sei stella, e come basta, tu sei stella. E tu sei stella, non mi dà, ma non è vero, vedi gera, ma non è vero, e ma non è vero, vedi gera, ma non è vero, vedi gera, picca ma che lui, ma sera, picca ma che, e picca ma che lui, ma sera, dente venie, scora colare, dente venie, e dente venie, scora colare, dente e due mariposa al toro, due mariposa al toro, due mariposa al toro, due mariposa e due mariposa al toro, dai buono bacio di toro, dai buono bacio e due mariposa al toro, due mariposa al toro, due mariposa al toro. Ringraziamo ancora una volta la famiglia di Antonietta, Piras, Lucia e l'amministrazione comunale per aver organizzato questa bella serata. Ciao a tutti. Grazie.